Sì, funziona. Io mi appoggio qui non perché voglio sembrare un gradino sopra di voi, perché non mi sento così in questo momento. Mi appoggio qui perché tremo, perché dopo... No, non fate così perché è peggio, mi sento ancora più male. Io dopo tanti anni, nonostante io abbia avuto delle promozioni, abbia visto delle promozioni per me importantissime anche di persone che sono qui presenti, comunque non riesco a controllarmi, nonostante anche sia forse anche un po' preannunciata, perché io in realtà ricopro il ruolo già da un po', mi sento già responsabile, mi trattano già come responsabile, ho a che fare naturalmente con tutte le persone che sono qui, anche con voi nel back office, però fondamentalmente nelle risorse umane già c'ero ed ero parte effettivamente integrante del progetto. Sono emozionatissima, quindi qualsiasi ringraziamento io farò sarà banale. Lo faccio a tutti voi innanzitutto, perché senza di voi, quindi senza questa enorme platea che ho davanti, tutto questo, ma tutto, non sarebbe stato possibile, quindi queste emozioni non le avremmo potute provare. Quindi il primo ringraziamento va a voi, ai responsabili che sono stati e sono per me indispensabili. Io con loro, con tutti, praticamente ho un rapporto che va oltre un aspetto professionale. E questo è importante perché quando non c'è solo professione, ma c'è affetto, c'è amicizia, si instaura un rapporto così forte che magari anche nella discussione c'è il consiglio. E io grazie a loro mi sono migliorata, io ho imparato a ragionare come loro, ho creduto soprattutto nel sogno di 4 persone che il 27 marzo del 2007 mi hanno cambiato la vita. Quindi io ringrazio loro, sanno chi sono, è inutile che mi ripeto perché loro lo sanno. E quindi tutti i ringraziamenti possibili li terrò nel cuore, solo perché forse magari non riuscirei ad essere forse troppo incisiva. Detto questo, io vi ruberò qualche altro minuto. Voglio congratularmi innanzitutto anche con i ragazzi che oggi sono arrivati ad un passo in più, no? Un piccolo risultato che hanno tanto sperato, forse hanno tanto atteso. Secondo me sono quelle persone che non hanno mai smesso di credere, come me, che hanno sempre sognato, che hanno lottato, che hanno anche conquistato dei centimetri per arrivare poi a questo risultato. Andrea prima ha parlato di dettagli che fanno la differenza. Per me non è una frase fatta, l'abbiamo sentita tante volte, magari la leggiamo su Facebook, magari la scriviamo la mattina, per me è una mentalità, è un modo di pensare, è un modo di vivere, perché è una singola e minuscola e forse anche insignificante unità di misura che può fare la differenza tra il successo di uno piuttosto che di un altro. È la volontà, il credo e l'ambizione di trovare quel possibile nell'impossibile che determinerà, che permetterà anzi a me, a voi, a chiunque in questa sala, oggi o domani o in futuro, poi di arrivare magari ad un obiettivo prefissato. Io non vi voglio dare consigli perché fondamentalmente l'essere umano non è predisposto a farlo, l'essere umano esprime delle opinioni, non dei fatti, no? Lo fa in base a un'esperienza personale, a un punto di vista. Però vi voglio far riflettere su una frase che ho letto una volta, anzi forse non mi è entrata tanto nella testa ma nel cuore, ed è stata la mia vittoria, che è: lascio agli altri la convinzione di essere i migliori, a me la consapevolezza che posso sempre migliorarmi. Quindi io tremo tantissimo. Quindi l'unica cosa che vi posso dire è: miglioratevi, fatelo sempre, costantemente. Io miglioro ogni attimo della mia vita. Sprecatelo veramente, non sprecatelo, utilizzatelo per imparare cose nuove, siate curiosi, siate avidi, siate affamati, siate incontentabili, riuscite ad acquistare quel valore aggiunto che farà la differenza, quindi distinguerà veramente il normale dall'eccellente, perché solo chi lo fa sarà il padrone dei suoi pensieri, quindi delle sue azioni, e per esperienza personale solo in quel caso non ci sarà condizione sociale, non ci sarà situazione sentimentale, magari cognome l'anagrafe che tenga. Io non lo so se voi sapete, magari forse no, perché è una cosa forse più interna nostra, che oltre alla mia di promozione, che come ho detto prima quasi era preannunciata, ce ne sarebbe stata un'altra altrettanto importante e fondamentale per noi, responsabile del back office. Un attimo Fabio, cortesemente, perché sto terminando, grazie. E, alla quale naturalmente hanno concorso indistintamente tutte le startine, no? Come amiamo chiamarle.
Forse però erano ignare del fatto che in realtà questa decisione, l'ultima decisione, quindi la scelta, l'avremmo presa io insieme alle mie 2 amiche, colleghe responsabili, Susi e Rosaria. Quindi vi abbiamo un po' osservato, anche se non ve ne siete accorte, siamo state lì un po' a guardare quello che facevate, ma era anche giusto. E ragazzi, non vi nego che dire che è stato difficile scegliere il riduttivo, perché tutte loro, e penso che concordiate con me, concordano tutti qui perché le avete conosciute un po' tutti, sono state veramente all'altezza, quindi non sono mancate le discussioni tra di noi, i commenti, però siamo arrivati poi naturalmente, in base a delle riflessioni, a capire che esisteva un unico denominatore comune, perché se una persona quasi in punta di piedi, oserei dire, è riuscita a conquistare terreno, dimostrando volontà, dimostrando forza, caparbietà, ma soprattutto responsabilità nel proprio lavoro, Fabio puoi andare, non poteva essere che la nostra scelta. Io sono veramente molto emozionata, quindi non penso che urlerò il nome perché non mi uscirà la voce, di comunicarvi che la nuova responsabile del back office è Margherita De Fido. A storm burnt your soul. Is that why demons they rule the world to me? Destroy everything. Potrebbe risultare che io, portando lo stesso cognome del Presidente, essendo sua sorella, possa essere una cosa un po' combinata. Vi assicuro che non lo è. Non ero a conoscenza di questo premio e infatti sono emozionatissima. Grazie.